Sei chiamato a fare qui. Fa, o Signore, che io comprenda la differenza tra l'apparire e l'essere, tra il vero e il falso. Donami, ti prego, la capacità di distinguere tra l'amore e il non amore, tra il dono di sé e il dono di sé stessi, tra il caduco e l'eterno. Tuttavia rendimi cosciente che nulla di tutto questo ti appartiene, pur essendo tutto quanto in te compreso. E in tutta questa consapevolezza fa che io t'ami incondizionatamente e per sempre. Ah, scusa, e fa che io non veda gli altri nella metro come una cosa. Commento. Questo è tutto quello che tu sei chiamato a fare qui. Grazie. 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 Grazie.